Un continente grande, quasi quanto l'Europa, coperto da un guscio di ghiaccio spesso anche più di 3 chilometri. Da fuori sembra fermo, silenzioso, immutabile. Ma sotto quel ghiaccio, l'Antartide non è un deserto morto, è un mondo nascosto. E quello che succede lì sotto può cambiare la vita di tutti, anche a migliaia di chilometri di distanza. Perché l'Antartide non è solo ghiaccio, è acqua che scorre, montagne sepolte, laghi oscuri, fiumi sotto pressione, rocce calde, microrganismi che resistono dove nessun essere umano potrebbe vivere. Ed è anche una specie di archivio del pianeta, un posto che conserva il passato e, allo stesso tempo, può decidere il futuro. Partiamo da un punto semplice. L'Antartide è divisa in 2 grandi zone. L'Antartide orientale è più alta, più fredda e in generale più stabile. L'Antartide occidentale, invece, è diversa. In parte è appoggiata su roccia che sta sotto il livello del mare. È come se fosse un grande catino coperto di ghiaccio e quando l'oceano entra sotto il ghiaccio lo può sciogliere dal basso. E quando un ghiacciaio inizia a perdere terreno in quella zona, può accelerare. Ed ecco il primo motivo per cui sotto l'Antartide può cambiare il mondo: il livello dei mari. Molte persone pensano che il ghiaccio si sciolga solo sopra, per colpa dell'aria più calda. Ma in Antartide spesso il problema è sotto. Acqua oceanica relativamente più calda può infilarsi sotto le piattaforme di ghiaccio, quelle enormi mensole che galleggiano in mare e tengono frenati i ghiacciai dell'interno. Se queste piattaforme si assottigliano o si rompono, i ghiacciai dietro di loro scorrono più velocemente verso l'oceano. È come togliere un tappo o un freno. Quando il ghiaccio finisce in mare e si scioglie, il livello del mare sale. Anche pochi decimetri cambiano la linea costiera, aumentano le mareggiate, rendono più frequenti le inondazioni nelle città basse, rovinano porti, strade, sistemi fognari. Non è una cosa lontana, è una cosa che tocca economia, assicurazioni, case, infrastrutture, tocca milioni di persone. Ma cosa c'entra il sottosuolo? C'entra e come? Perché sotto il ghiaccio non c'è solo roccia fredda, in alcune zone c'è calore. L'Antartide occidentale ha aree con attività geologica, come una specie di grande sistema di fratture e rift. Questo non significa vulcani che esplodono domani, ma significa che in certi punti la base del ghiaccio riceve più calore dal terreno. Quel calore può aumentare lo scioglimento basale, cioè lo scioglimento dal basso, e può creare o alimentare acqua liquida sotto il ghiaccio. E qui entriamo nel secondo mondo nascosto: l'acqua subglaciale. Sotto chilometri di ghiaccio, in molte zone, esiste acqua. Non perché l'ambiente sia caldo, ma perché la pressione è enorme e perché c'è calore che arriva dal basso, più l'attrito del ghiaccio che si muove. Quest'acqua non sta ferma. In alcuni casi forma laghi giganteschi, in altri scorre in canali e fiumi. È un sistema idrico invisibile, come un reticolo di vene sotto un corpo. Uno degli esempi più famosi è un grande lago subglaciale, scoperto tramite radar e misurazioni, che ha dimensioni enormi. Ma la cosa davvero importante non è il nome del lago, è l'idea. Se c'è acqua sotto, il ghiaccio scivola meglio. È come mettere un velo d'acqua sotto una slitta. Questo può far accelerare i ghiacciai verso il mare. Quindi, sotto l'Antartide c'è un meccanismo che può rendere più veloce la perdita di ghiaccio e se accelera in un punto chiave può innescare reazioni a catena. Non è magia,
è fisica. Ed è uno dei motivi per cui gli scienziati studiano tantissimo la base dei ghiacciai. Ma c'è un altro lato, ancora più inquietante e affascinante. Se ci sono laghi isolati da milioni di anni, cosa vive lì dentro? In condizioni estreme, senza luce, con pochissimo nutrimento, potrebbero esistere microrganismi specializzati. Non stiamo parlando di mostri, ma di vita microbica capace di sopravvivere in un buio totale. Questa ricerca è importante per due ragioni. La prima è che ci dice quanto la vita possa essere resistente sulla Terra. La seconda è che diventa un modello per capire dove cercare vita altrove, per esempio sotto i ghiacci di alcune lune del Sistema Solare. Quindi, sotto l'Antartide potrebbe esserci un laboratorio naturale che ci aiuta a rispondere a una domanda enorme. La vita può esistere anche dove sembra impossibile. E non finisce qui. Sotto l'Antartide non c'è solo acqua e microbi, ci sono anche montagne. Sembra assurdo, ma sotto quel ghiaccio ci sono catene montuose sepolte. Alcune sono antichissime, scolpite in un'epoca in cui il clima era diverso e l'Antartide non era il continente ghiacciato che conosciamo oggi. Queste montagne influenzano la forma del ghiaccio, la direzione dei flussi, la velocità dei ghiacciai. In pratica sono come ostacoli e canali che guidano il ghiaccio senza che noi li vediamo. Questo cambia la previsione del futuro. Per capire quanto e come si muoverà il ghiaccio, bisogna sapere com'è il terreno sotto. Se sotto c'è una valle profonda, il ghiaccio può scorrere come un fiume in un letto naturale. Se sotto c'è una cresta, può rallentare. Quindi la mappa del mondo sotto è una delle chiavi per capire il livello dei mari di domani. Molte persone mi chiedono come creo le sequenze video quando non esistono riprese reali. In questo progetto ho usato anche Kling AI per generare diverse clip. Se vuoi provarlo, trovi il link in descrizione. E ora arriviamo a un punto fondamentale. L'Antartide non è solo un rischio, è anche un archivio. Dentro il ghiaccio ci sono strati che si sono accumulati anno dopo anno, per centinaia di migliaia di anni. Ogni strato conserva tracce dell'atmosfera del passato, come bolle d'aria intrappolate. Queste bolle sono letteralmente campioni di aria antica. Analizzandole, gli scienziati ricostruiscono quanto CO2 c'era, com'era la temperatura, come cambiavano i cicli climatici. Questo significa che l'Antartide ci permette di capire cosa succede quando il pianeta cambia, e questa conoscenza non è teorica. Serve a costruire modelli climatici più accurati, a capire i rischi reali, a fare scelte migliori. Quindi, in un certo senso, sotto l'Antartide c'è una specie di memoria del mondo. E questa memoria ci sta dicendo qualcosa. Il clima può cambiare anche rapidamente, quando certi equilibri si rompono. Ora, facciamo un salto nel presente. Perché se l'Antartide può cambiare il mondo, non è solo per la scienza, è anche per la geopolitica. L'Antartide è regolata da un trattato internazionale che, in modo molto semplice, limita la militarizzazione e gestisce la ricerca. È un equilibrio delicato. Oggi l'Antartide è difficile da sfruttare, è costosa, è lontana, è estrema. Ma se il mondo cambia e se le tecnologie migliorano, cresce la tentazione di guardare a quel continente come a una riserva.
E qui bisogna essere chiari. Oggi parlare di estrazioni e risorse è più un tema politico e futuro che una realtà pratica su larga scala. Ma l'interesse esiste e quando una zona diventa più accessibile, l'interesse aumenta. Poi c'è l'acqua. Sembra paradossale, ma in un mondo con sempre più stress idrico, il ghiaccio può diventare una risorsa sognata. Non è semplice trasportarlo, non è economico e non è una soluzione facile. Ma l'idea stessa cambia le tensioni, perché quando una cosa è enorme e preziosa, qualcuno, prima o poi, prova ad avvicinarsi. E in mezzo a tutto questo c'è un'altra dimensione. L'Antartide, come piattaforma scientifica unica. Per esempio, è uno dei posti migliori al mondo per cercare meteoriti. Il ghiaccio, muovendosi, può concentrare rocce spaziali in certe zone e il fondo bianco le rende più facili da trovare. Ogni meteorite è un messaggio dal sistema solare primitivo. Studiare queste rocce significa capire come si sono formati i pianeti, da dove arriva l'acqua, come si sono distribuiti certi elementi. E poi c'è il cielo. L'Antartide, con la sua aria secca e fredda, è un luogo eccezionale per alcune osservazioni e per esperimenti particolari. Ci sono strumenti che usano il ghiaccio come mezzo di rilevazione per particelle quasi impossibili da catturare. È scienza avanzata, ma con un risultato concreto: capire l'universo per capire anche noi stessi e migliorare tecnologie e metodi di misurazione che poi tornano utili altrove. Quindi, sotto l'Antartide non significa solo sotto il ghiaccio, significa anche sotto la superficie delle cose, sotto quello che sembra immobile. Ma torniamo alla domanda centrale. In che modo può cambiare il mondo davvero nei prossimi anni? Il punto più diretto è la stabilità del ghiaccio dell'Antartide occidentale. Se perde massa più velocemente del previsto, il livello del mare può salire più di quanto molte coste siano pronte a sopportare. Questo mette pressione su città, porti, economie, aumenta migrazioni interne, tensioni, costi enormi. Il secondo punto è che capire cosa succede sotto il ghiaccio rende più accurate le previsioni. E previsioni più accurate cambiano le decisioni. Dove costruire, cosa proteggere, come progettare dighe, come pianificare assicurazioni, come gestire emergenze. La scienza qui non è curiosità, è una guida pratica. Il terzo punto è che l'Antartide diventa sempre più un simbolo, un test. Se il mondo riesce a proteggerla, riesce anche a gestire cooperazione, regole, limiti. Se invece diventa un terreno di competizione, allora quello che succede lì potrebbe anticipare conflitti futuri su risorse e territori estremi. E c'è un ultimo punto, più sottile ma importante. L'Antartide ci costringe a pensare in grande, perché ci mostra che il pianeta ha parti che sembrano lontane, ma che sono collegate a tutto. Sotto quel ghiaccio c'è un sistema che reagisce all'oceano, al calore, alla pressione, ai cambiamenti dell'atmosfera. È un equilibrio enorme, ma non infinito. L'Antartide non è un posto lontano, è una leva del mondo. Sotto quel continente, nascosto nel buio e nel silenzio, c'è un meccanismo che può far salire i mari, può riscrivere le coste, può cambiare economie, può spostare interessi politici, può rivelare forme di vita estreme, può conservare la memoria del clima e dirci dove stiamo andando. E forse è proprio questo il punto più forte. Il continente che sembra più fermo di tutti è uno di quelli che può muoversi di più,
nel destino del pianeta. Non lo vediamo, ma sta lavorando. Sotto l'Antartide c'è il passato della Terra e potrebbe esserci anche una parte del nostro futuro.